Radio 1 presenta Canta Napoli, vetrina dell'archivio storico della canzone napoletana. Buonanotte agli amici ascoltatori di Radio 1, bentornati qui a Canta Napoli. Fa piacere rincontrare una nostra carissima scoperta, quasi mi verrebbe voglia di dire, perché l'abbiamo seguita dai suoi primi passi nel mondo della canzone napoletana. Alcune volte abbiamo fatto sentire addirittura dei suoi provini. Allora, su questi giovani talenti, specialmente quando danno soddisfazione come la, anche se breve, carriera ancora di Letizia Calandra, per di più è stata sollecitata a ben due operazioni, una più raffinata dell'altra, che hanno condotto, anzi direi costretto, Federico Vacalebre a scegliere lei come ospite di questa nottata. Allora, Federico, cerca di riassumere il senso di queste due operazioni e poi sarà Letizia stessa a difendersi, ma nel frattempo anche al elogiare queste sue due operazioni, una più bella dell'altra. E allora buonanotte a tutti, ben ritrovata a Letizia, che avevamo lasciato con un classico napoletano volume 1, cosa che ci faceva immaginare che l'avremmo riospitata con un classico napoletano volume 2, cosa che facciamo. È appena uscito, ma è appena uscito anche Scarlatti and the Neapolitan Songs, Sonatas and Canzonas, che la soprano divide con Francesco Cera, un disco più complesso, più colto, se così si dice. A me sta parola colto mi ricorda quelli corti. Io conosco i corti, conosco gli ignoranti, i colti. E ma i colti al volo, i coltelli e un sacco di altre cose. Letizia viene ha una formazione classica. In classico napoletano si era misurata per la prima volta, non è napoletana, diciamolo. Eh sì, e a questo punto però peccato, con tre dischi, anch'io non sono napoletano, quindi perdonatemi, con tre dischi merita la cittadinanza adottiva, se non da napoletana, da cantante napoletana, anche perché inizia ad avere un repertorio importante di canzoni antiche e anche di canzoni moderne, perché questo classico napoletano, insieme a delle canzoni celeberrime, insieme a delle canzoni meno frequentate, contiene anche una sorpresa che ascolteremo nel corso del programma. Letizia, partiamo dal classico napoletano. C'è qualche volume secondo? C'è qualche novità rispetto al tiro del primo volume, sempre su etichetta Lucky Planets? Innanzitutto buonanotte, ben trovati. Per me è un grande piacere, un grande onore essere di nuovo qui con voi. Non esagerare. No, davvero, sono felicissima, mi avete tenuto a battesimo e poi insomma grazie per le belle parole che avete espresso nei miei confronti e soprattutto per la cittadinanza napoletana, che mi fa particolarmente piacere. Dunque, per questo secondo album dedicato alla mia amata canzone napoletana, rispetto al primo ho cercato di ridurre al minimo gli accompagnamenti musicali, ripercorrendo un po' quella strada che avevano già iniziato i grandi interpreti della canzone napoletana come Roberto Murolo e in particolare Sergio Bruni. Quindi ho cercato di ridurre al minimo gli accompagnamenti musicali per mettere maggiormente in evidenza l'emozione, ecco, la purezza e tornare un po' alle origini della purezza della canzone napoletana. Però rispetto alla formazione del tipo cantante-chitarrista o concertino o quartetto d'archi che oggi molto si porta, tu hai scelto una formazione diversa, perché hai un pianista, Marcos Madrigal, un chitarrista polistrumentista, Riccardo Medile, e un contrabbassista, Raffaele Iannicelli. Iniziamo ad ascoltarvi tutti insieme, poi ce li presenti uno per uno, perché anche loro sono napoletani, come devo dire, abusivi, adottivi, qualcuno viene da Cuba, insomma. Letizia Calandra, Reginella. Si è fatta una veste scollata.
parlava francese e così fui la terra che d'oggi ho incontrata. C'ho voluto bene a te, tu m'hai voluto bene a me, ma non ci amammo più, mai vado tu, distrattamente più. C'è sempre il debito di una risposta a Federico su questa composizione molto particolare, sui componenti appunto di questo tipo di arrangiamento che, come tu ricordavi, si rifà alle grandi scuole, soprattutto appunto quella di Sergio Bruni, che appunto insieme a De Simone arrivò a scarnificare al massimo l'accompagnamento per quei brani classici napoletani. Però volevo inserire anche una mia piccola domanda. In questa classica napoletana 2, tu sì, parti da Reginella nel 1917, però poi fai dei salti indietro fino al 700, ma concludi con una canzone del 2012 di cui, ragazzi, accennava probabilmente come ultimo brano, accennava prima Federico, questa composizione del 2012, quindi mi sembra una data quanto mai vicina per già iscrivere nel
mondo dei classici, anche se a fianco a te, che appunto amando tanto la canzone napoletana, ti sei immedesimata nella musica napoletana, quindi sì. Hai composto la musica, c'è Salvatore Palomba che lui è già entrato di diritto tra i classici della canzone napoletana. Salvatore, ti mandiamo un saluto se mai ascolterai questa trasmissione. Ecco, rispondiamo prima sulla composizione e questa scelta musicale così meditata, ma giustamente già all'optimum possibile, e poi anche su queste cose dell'esserti spinta fino ai nostri giorni. Sì, rispetto al disco precedente, Classico Napoletano volume 1, dove utilizzavo un quartetto d'archi, qui ho utilizzato proprio la scabrosa nudità di una chitarra, soltanto per definirla così, che accompagna la voce, in questo caso la chitarra di Riccardo Medile, e in altri brani il pianoforte di Marcos Madrigal, che è un pianista cubano napoletano, come amo definirlo io, proprio per l'amore e la grande sensibilità che ha dimostrato nei confronti di questo repertorio. Marcos Madrigal si è accostato a questo repertorio praticamente vergine, non conosceva queste canzoni napoletane, e devo dire che ha fatto un lavoro molto elegante, molto raffinato, e ha portato all'interno di queste riletture tutta la sua esperienza di musicista classico. Riccardo Medile, anche con Riccardo abbiamo eseguito tanti concerti nel passato, e quindi già da tempo abbiamo iniziato un po' a cercare dei suoni, un modo, uno stile di riarrangiare, di rielaborare certe canzoni, e ci siamo trovati molto bene proprio in questo voler riproporre l'essenza proprio scarnificata di certe composizioni senza aggiungere note su note e creare inutili orpelli. Volumi, orpelli, sì, ecco. Poi Riccardo ogni tanto utilizza anche degli strumenti particolari come la chitarra portoghese, il laud arabo, delle percussioni, così ogni tanto a colorare qua e là questi brani. E quindi devo dire che la realizzazione di questi lavori anche in questo caso si è resa possibile grazie alla collaborazione di questi eccellenti musicisti che, grazie alla loro competenza, alla loro professionalità, alla loro sensibilità, abbiamo potuto realizzare questi arrangiamenti, queste rielaborazioni. Pachito diceva di Salvatore Palomba, che poi ti era stato vicino già nel lancio di Classico Napoletano, del primo Classico Napoletano. Certo. E questa volta l'hai stanato. Questa volta l'ho stanato, l'ho costretto a scrivermi un testo addirittura. Dunque, Stella Maria nasce così per caso in un momento molto particolare della mia vita, dove io avevo composto questa musica. Io non avevo mai composto nulla prima. Devo dire che l'ho fatta sentire a Salvatore, che si è addirittura entusiasmato per questa musica, e allora mi ha scritto questo testo. Devo dire che è riuscito, come sempre con la sua grandissima sensibilità, a entrare perfettamente in quello che era un po' così il senso di quello che volevo esprimere attraverso la musica. Lui l'ha reso perfettamente con le parole, un testo meraviglioso, tra l'altro veramente molto molto bello. E allora, sconvolgendo la scaletta che avevamo preparato fino adesso, ascoltiamoci questa Stella Maria. Oh,
Questa sete di bellezza e libertà che i versi di Salvatore Palomba affidano alla musica e alla voce di Letizia Calandra. Letizia ci ha citati nel CD del disco, Paquito, citando la sua intervista precedente, anzi una puntata in cui c'era Fausto Cigliano, perché nel disco precedente ti hai ritolto questo sfizio, scusate se poco, e Fausto Cigliano... Questa volta però ci ha dato l'ultimo classico dell'archivio, come dire, quindi questo che abbiamo sentito appunto... E Fausto Cigliano ebbe a dire: Letizia è un soprano sconvolgente, nel senso che ha una voce bellissima che sa adattarsi anche al cosiddetto leggero. Devo dire che gli acuti di Letizia mi hanno scetato, e questo alludeva all'ora in cui noi andiamo in onda, non che siamo noi a fargli venire il sonno. Gli acuti di Letizia, come dicevamo, oltre che in questo classico napoletano volume 2, si sono misurati con un altro disco, Scarlatti Neapolitan Song, Sonatas en Canzonas. Letizia è la voce e il cembalo è quello di Francesco Cera, un esperto dello strumento. Questo è un disco di sonate affidate al cembalo di Cera,
e di canzoni che Letizia ha voluto insieme a Cera affiancare a queste sonate, perché nonostante la musica per clavicembalo di Domenico Scarlatti sia spesso associata ai ritmi e alle armonie del folklore iberico, frutto del periodo che egli passò a Lisbona, a Siviglia e Madrid, quasi mai si pensa a quanto dovette essere determinante il fascino della musica popolare che Scarlatti ascoltò a Napoli, città in cui nacque e visse buona parte della sua gioventù. Allora, Letizia, perché le canzoni napoletane vicino alle sonate di Scarlatti e perché questo passo, questo salto nel passato, insomma, queste discese ardite e risalite, avrebbe detto qualcuno? Beh, l'idea, la nostra idea, quella mia di Francesco Cera, è che proprio nel Settecento, come avviene in molte musiche di Scarlatti, molti musicisti colti attingano dal repertorio popolare e quindi quelli erano i tempi in cui la gente cantava per il piacere di cantare. E la canzone era proprio un bisogno innato del popolo napoletano di esprimere i propri sentimenti attraverso il canto, la poesia, la musica, era un'espressione spontanea e quindi non c'era nessun interesse economico, la maggior parte di questi canti sono di autore ignoto e quindi noi abbiamo voluto proprio, ecco, sottolineare questa influenza che c'è tra la musica colta e la musica popolare, proprio per dire che poi alla fine le radici della musica popolare, dalle radici della musica popolare poi nasce la musica colta. E a volte poi la musica colta prende la musica popolare esatto. Copia la musica colta, in quel gioco in cui non sapremo mai le tarantelle se sono di Liszt, se sono esatto. di chi sono. È sicuramente però alle radici della canzone napoletana, oltre che un pezzo di musica elaborata se non colta, questo Sol li sorbe e l'inespole amare che andiamo a ascoltare adesso. Le imparammo dalla voce della nuova compagnia di canto popolare, Letizia Calandra. Sol li sorbe e l'inespole amare, Sol li sorbe e l'inespole amare, lo tempo le fa maturare e chi aspetta se l'ha da magna, se l'ha da magna, se l'ha da magna, e chi aspetta se l'ha da magna. Soli sorbe l'innespole amare, ma lo tempo le fa maturare e chi aspetta se l'ha da magna, e chi aspetta se l'ha da magna, se l'ha da magna, se l'ha da magna, e chi aspetta se l'ha da magna, se l'ha da magna. O così sono le femmine toste che s'arraggiano quando t'accoste, tiempe pur che li fanno nulla, tiempe pur che li fanno nulla. Tiempo, tiempo, purchia, purchia, tiempo, purchia li fanno nulla. Soli sorbe l'innespole amare, ma lo tempo le fa maturare, e chi aspetta se l'ha da magna, se l'ha da magna, se l'ha da magna, e chi aspetta se l'ha da magna. Soli sorbe l'inespole amare, ma lo tempo le fa maturare, e chi aspetta se l'ha da magna, e chi aspetta se l'ha da magna, se l'ha da magna, se l'ha da magna, e chi aspetta se l'ha da magna, se l'ha da magna. Allora, questo era una canzone napoletana ante litteram, però dovuta a un autore classico come Leonardo Vinci. Allora in questa frammiste alle sonate di Scarlatti troviamo anche altri autori famosi, addirittura Pergolesi con Chi disse che alla femmina, però diversi brani assolutamente anonimi e qua molto, adesso non vorrei esagerare, però
invece che anonimo hanno scritto Anonymous, forse perché appunto è molto più chic ai nostri giorni, perché c'è stato addirittura un film, un romanzo che però parlava di tutt'altro. E allora questa commistione già tra Scarlatti e Pseudo e invece canzoni napoletane, canzoni napoletane diciamo così popolari con le altre, e tra l'altro appunto poi forse rivedremo se avremo il tempo anche nel classico napoletano 2, ci sta non so la tarantella dell'Ottocento, ci sta sotto a sta murata addirittura del Settecento, e quindi questa contaminazione addirittura anche con quell'altro del disco che nel frattempo stavi preparando ti ha portato a una sorta di schizofrenia? No, non direi, è una contaminazione che c'è sempre stata nel corso dei secoli, è bello proprio per questo, insomma, ma infatti adesso abbiamo sentito questo brano tratto da un'opera buffa, e per dire, le opere buffe sono sempre piene di temi di musica popolare ricorrenti, e quindi fa parte proprio di un discorso storico musicale, e questa è la cosa affascinante e sempre stimolante, passare da un secolo all'altro e ritrovare poi sempre delle similitudini. In questo secondo disco appunto vorrei che un attimo ci raccontassi questa personalità particolare che è Francesco Cera. Francesco Cera è un musicista sublime bolognese, lui è uno dei più importanti interpreti delle sonate di Domenico Scarlatti, è un cembalista insomma riconosciuto in tutto il mondo, e anche lui è stato come dire appestato da me sul repertorio napoletano. Adesso è impazzito per il repertorio napoletano ed è diventato un fanatico incredibile del repertorio napoletano, tant'è che stiamo già preparando un altro disco insieme. Anzi, Francesco Cera oggi dovrebbe essere anche qui a Napoli, appunto in biblioteca, a cercare materiale. Spero non a quest'ora perché a Napoli di notte in biblioteca succedono strane cose, e non pensate a cose piacevoli, i Girolamini insegnano, e non voglio, chiaramente c'era, non trafugherà niente, come dire, non l'abbiamo chiuso la notte, dice vabbè Letizia viene a fare l'intervista, tu rimani lì, ricerca, ci manca una cavatina. Può essere interessante notare che se negli anni 90 proprio furono Roberto Murro da un lato e Sergio Bruni i due poli in cui si avviò un certo rinascimento della canzone napoletana, classica e moderna, da Cumè ai Cofanetti di Bruni e a Amaro Bene e alle ultime perle della coppia Palomba-Bruni. Oggi che i maestri, c'è rimasto Fausto Cigliano, sono, come dire, sono andati via, eppure c'è una fortissima attenzione alla canzone napoletana, un'attenzione internazionale, penso all'ultimo disco di Re Gelato, ma anche a queste letture in chiave cameristica. Ha iniziato probabilmente Noah con il Solist String Quartet, ha proseguito Peppe Servillo col Solist String Quartet. Il clavicembalo che ascoltiamo in questo disco mi fa pensare che tra qualche tempo riospiteremo Consiglia Licciardi, che ha fatto un disco con l'arpa. E il repertorio è più o meno questo, anche se invece che andare indietro nel tempo andiamo altrove, proprio arriviamo fino ai suoni celtici in qualche modo. E sui classici, e Pachito l'abbiamo ospitato recentemente, il brano che ascoltiamo adesso, Lo Guarracino, che riportiamo indietro nel tempo, l'abbiamo ascoltato recentemente in chiave elettronica. Un disco molto bello, si chiama Il Tesoro di San Gennaro, lui è un batterista che non suona una batteria in un disco elettronico, però perché se Sollisorba è l'Inespoli amare, se tutte le strade della canzone portano a Napoli, soprattutto in tempi di crisi, si torna alle basi, e quando c'è la canzone la si può vestire o svestire in tanti modi. Letizia Calandra, Lo Guarracino. No.
lo guaracino che gli va per mare, le venne voglia di sensorare. Se facendo un bello vestito di scarde di spine pulito pulito, con la parrucca tutta ingrifata, di ziarella ambraciolata, con lo chapeau scolepuzzino de ponta inglese, fine fine. Culicazzini de rezza de funno, scarpe cazzette de pelle de tunno, e sciammeri e sciammerino, dalle cheppine de boio marino, con buttune e buttunera, doppie de furbo, secce e fera, fibbie e spade, schiotte indorata, de nero de sence, pele da chiata. Doglie balle cateniglie, de premmone, de conchiglie, no cappiella gallonato, de codarino da luzzo salato, tutto pose mesteratiello, gli va facendo lo sbavantiello, girava da qua e da là, l'annamurata per se trovò. La sardella lo barcone, steva suonando lo calascione, e a suono de trommetta, gli va cantando sta rietta, e l'orello Marellina, e la figlia da zia Lena, o le assato lo innamorato, perché nulla l'ha rialato. Lo guaracino che la guardaglie, della sardella s'innamoraglie, se ne niente da una favosa, la più vecchia e maliziosa, le bebona rialata, che mannarle l'ha masciata, la favosa pisse pisse, chiato il pur non ce lo disse. La sardella che la sentette, rossa rossa se facette, per lo scorno che s'abigliaie, sotto lo scoglio se impazzaie, ma la vecchia della babosa subito disse, osh che fezzosa, di sta maniera non trove partito, un gara te resta lo marito. Se hai voglia di tal loca, tante smorfie non hai da fa, pure l'attese, pure lo scorno, anime e cuore, faccia di forno, ciò sentendo la sia sardella, s'affacciai alla fenestella, e fece un occhio a Zennariello, allo speruto l'ammuratiello. Ma la padella che seva deposta, la chiamai e faccia tosta, traditora, sprevognata, senza parole, malenata, che aveva incaltato l'alletterato, primo antico innamorato, de carrera de chi seiette, e ogni cosa le dicette. Quando non ti se lo poveriello, se lo pigliagli fai affariello, jette la casa se ormai era solo, se caricagli come un mulo, de scoppette, de spingarde, povere palle, stoppe scarpe, quattro pistole, tre baionette, dita la sacca se mettette. Coppa alle spalle, 70 pistun, 80 bombe, 90 cannone, come lo guappo ballarino, gli va trovando lo guarracino, la disgrazia chi sopportai, e cambiata la piazza te lo incontrai, se la fa roppo cravattino, e poi le dici, oh malandrino! Tu me lieve l'innamorata, e figlia della stamazziata, toffe di toffe, dammi l'une, le deva pacchere a secuzzone, schiaffe buoni e ferepeste, scopurone e focusse con esse, cevere chiune, sicute nozze, e la macaia, osse e pilosse. Ben limoncino che l'ho rumore, parienta amici, ascettero fuori, che con mazze, con delle cortelle, chi con spate, spatule, spatelle, chi so con barre, chi lo con spite, chi con mennole, chi con trite, chi con tenaglie, chi con martiello, chi con torrone, sosa mielle. Padre, figlie, marito e mogliera, fa zuffaino con maffera, a milioni correva la striscia, adesso partite da chi le lipisce, che veniste di sante dalose, de palai e raie petrosa, sare che diente c'è da chiate, scurme tutte alletterate. Pisce palumbe, piscatrice, scorfano, cernia e alice, mucchie, ricciole, muzze, mazzume, stella, luzze, sturione, merluzze, ruongole, murene, capi, duogli, orche e ballene, capitune, agli, arenghe, cefere, cuocce, tracene e tenche. Treglie, tremole, trotte, tunne, fiche, cepolle, laulere, tunne, purpe, sence, calamare, pisce, spade, stella de mare, pisce, palumbe, pisce, martiello, boccarore, ceceniel, capo, chiave, guarracin, cannolicchi, ostre, cangine. Pungole, cocciole, patelle, pisce, cane, graciantelle, barbizze, marmure, pavose, pope, prene, vedove, spot, spinole, spuone, sierpe, sar, scalze, zoccole, con le scar, scolce, le gambe, aragoste, venere, fino, con le poste. Capitune, saronguille, pisce, grosse, piccerille, d'ogni città e nazione, tanti le tante, che tante tantone, quante botte, mamma mia, che se davano a rassosia, a centenaria li barrate, a milione li petrate. Morze, pizze, cabellune, a deludere l'esecuzione, non vedevo che aveva fuoco, che se faceva per ogni luogo, tè, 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 capistulate, tà, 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 la schioppettata, tu, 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 calipistule, bu, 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 dali cannune. Muore
cantò so già straquato e me manca volo sciato se cantate mi licenzia graziosa e bella udienza in fica sorchi una mezza de sei alla salute de lui e de lei cose secco lo cannarone sbagantando se lo premone. E allora questa era la battaglia marina più famosa della canzone napoletana. Ma nel suo repertorio non poteva mancare questo pezzo, che è assolutamente il massimo del virtuosismo, è così la prova più alta che un cantante di canzoni napoletane si può permettere, o no? Soprattutto per chi come me non è di madrelingua napoletana. Sì, lo so, credo che forse nel pattinaggio artistico ci sono quelle figure, il doppio volo nell'aria che appunto è lo Guarracino nell'ambito delle canzoni napoletane. Devo dire che è stata un po' una scommessa, qui sono stata molto sollecitata da Francesco Cire, dice no dai falla, dico ma guarda che difficile, no falla, alla fine adesso lo facciamo in concerto, ci divertiamo sempre moltissimo. A darti una mano oltre a Cera c'era una chitarra stavolta. Sì, la chitarra di Michele Pasotti, una chitarra barocca. E allora, dal Guarracino torniamo al primo disco, ai classici napoletani, anche perché ci sono un po' di canzoni in questo disco che noi Pachito non abbiamo mai trasmesso, e ormai ne abbiamo trasmesse di canzoni qui dall'Archivio Storico della Canzone Napoletana, qui dal Centro Rai di Napoli, dove tutto quello che fa canzone napoletana, che sia rap o melodia, che sia rock o rococò, barocco o baroque, fa sangue e fa notizia. Letizia, dal canzoniere di Salvatore Palomba, che anche noi abbiamo spesso frequentato e che anche recentemente è al centro di una rinnovata attenzione, sei andata a pescare queste parole nuove, ancora una volta, della premiata ditta Palomba Bruni. Sì, Parole Nove è una canzone che io adoro, che canto da tanto tempo, ed è stata proprio la prima canzone sul quale ho costruito questo classico napoletano volume 2, perché qualche anno fa ho avuto modo di cantarla con Riccardo Medile durante un concerto all'auditorium alla Rapacis a Roma, proprio una serata dedicata alla poesia di Salvatore Palomba, e quindi avevamo cominciato a costruire un arrangiamento intorno a questa canzone che ci era piaciuto moltissimo, utilizzando la chitarra portoghese, la chitarra classica, e avevamo trovato questa strada, quindi questo brano è rimasto lì così congelato per qualche anno, e quindi adesso l'ho subito ritirato fuori per questa occasione del Classico Napoletano volume 2. Proprio su questo brano abbiamo costruito un po', chiamiamo così, lo stile di queste rielaborazioni musicali. L'accoppiata straordinaria Palomba Bruni, che tutti noi conosciamo, e secondo me è uno dei brani più belli della loro produzione. E allora, Parole Nove, Letizia Calandra. Thank you.
Allora, continuiamo questa altalena tra ieri e oggi, quindi stavolta facciamo un salto indietro. Non c'è bisogno di arrivare all'altro CD, tra l'altro i nostri ascoltatori questa volta saranno obbligati, se vogliono risentire le musiche, tenersele per sé, a comprare ben due CD diversi. Comunque, allora, ritorniamo al repertorio, quindi anonimo, del Settecento, e prima di presentarlo mi sorge una curiosità: quanto del tuo tempo occupi a cercarti queste cose, che siano di oggi, che siano del passato ed addirittura del passato remoto, così particolari, che poi finiscono per affascinarti e vuoi riproporre nella tua lettura personalissima? Ma è una ricerca che dura anni, perché io sì, ma quanto occupa all'interno del tuo spazio lavorativo? Beh, parecchio, nel senso che io ascolto moltissimo. Ci ha fatto due dischi, insomma. Poi, insomma, la ricerca dei musicisti, gli incontri tra di noi, cioè, parliamo molto, proviamo, cerchiamo di trovare un po'. Ma ci sono degli incontri in particolare? Cioè, questo, per esempio, la prossima canzone, Sotto a sta murata, come l'hai scoperta? Questo brano in particolare mi è stato segnalato da Salvatore Palomba. È sempre lui? Salvatore per me è un punto di riferimento fondamentale, è stato quello che mi ha introdotto, diciamo, nel meraviglioso mondo della canzone napoletana. Poi, insomma, chi meglio di lui può ogni tanto segnalare delle chicche. Questo, devo dire, era un brano che io non conoscevo, non avevo mai ascoltato, e mi ha segnalato questa versione di Sergio Bruni di un disco, penso, introvabile. Io sono rimasta molto colpita, perché è un canto bellissimo, sconosciuto, di matrice settecentesca, un canto sicuramente antico, di autore ignoto, e l'ho trovato bello. Poi io sono molto istintiva, per cui subisco questi improvvisi innamoramenti, e allora dico sì, ok, lo prendo, lo faccio mio, adesso lo prendo, lo metto da parte, prossimo disco. Federico normalmente c'ha una particolare attenzione per gli abitanti al di sopra del Volturno, e quindi dice, ecco, allora, vuoi anticipare il significato di questa canzone? Perché già, a parte che è in napoletano, un napoletano del Settecento, allora facciamo una vulgata, anche se sintetizzata, per gli ascoltatori italiani. Ecco, di che parla? È una serenata? È un canto? Uno pensa alla murata, dice forse siamo dentro i canti del carcere. Di che si tratta in particolare? Vengo a cantare sotto sta murata, venga a cantare con un grosso sdegno. Ferma, rilorgio mio, nu chiusionare, famma una carità, ferma penora, un'ora sola, e sona sona, e va la diana dell'amore, e ferma non suona, canta li mia passione. Ma mentre io accussì a nenna stevo a di, a me passai lo sdegno e me venette amore. 1700. Cos'è questa murata? Una murata di un carcere?
Non lo so, perché va anche essere una serenata, perché c'è sotto a sta murata. E non si chiarisce, però c'è il grosso sdegno che passa, che potrebbe far pensare a una canzone sotto carcere, potrebbe essere chiaramente il balconcino dove Romeo e Giulietta si danno appuntamento, non lo so, c'è un orologio che però non deve battere le ore, e se fosse in carcere invece l'orario deve correre veloce. Letizia Calandra, sotto a sta murata. Il materiale di questi due dischi è tantissimo, quindi questa volta ancora una volta sacrifichiamo la sigla di chiusura con un altro brano di questa doppia produzione targata Letizia Calandra. Ti ringraziamo tanto Letizia, speriamo riaverti abbastanza presto ospite con queste altre operazioni che tu, vero vulcano partenopeo, continui a sfornare. Sì. Chissà c'era che cosa ha trovato stanotte in biblioteca, dove l'hanno mandato. E allora noi ringraziamo al di là del vetro Carlo Iacono per la sua collaborazione tecnica, e vi diamo appuntamento alla prossima settimana. Federico, con cosa in vogliamo questo chiudere? Gioco fra colto e popolare, fra l'ultima canzone nuova e la prima canzone vecchia, noi abbiamo scelto una tarantella, 1852, versi di Marco D'Arienzo, musica di Luigi Ricci, per dirvi che davvero non c'è discrimine fra passato e futuro, fra musica colta e musica popolare. A tenerli insieme, fra l'altro, c'è la voce di Letizia Calandra. Buonanotte, canta Napoli. Buonanotte. La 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 la
tu fai segno con la mano, come pure fai così. Tiene mo gustare sella, tu non vito vuoi da me, a ballare la tarantella, fatta danza zecca zì. Tiene mo gustare sella, tu non vito vuoi da me, a ballare la tarantella, fatta danza zecca zì. Circa sei felice, te lo coglio e te lo do. La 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 la. Tu pur si tieni una cosa, Carmela, che fa per me, è una bella fresca rosa, che più cara no non c'è. Meno poco un momento, dalla me sperogna sto, e fammi sì, fammi contento, Carmela, da me la mo. Vesti sciure in un mazzetto, voglio farne mena me, pappallano minuetto, viene a tenne Carmene. Vesti sciure in un mazzetto, voglio farne mena me, pappallano minuetto, viene a tenne. Vieni con un po' più spesa per il pollo carmine, a pollo carmine.